Ho imparato molte cose da voi, dagli uomini, ho imparato che tutti al mondo vogliono vivere in cima alla montagna, senza sapere che la vera felicità sta in come si sale la china. Ho imparato che un uomo ha diritto di guardare un altro uomo dall'alto verso il basso solo quando lo aiuta a rialzarsi. Ho imparato che quando per la prima volta un bambino afferra con il suo piccolo pugno il dito di suo padre, lo terrà stretto per sempre. Ho imparato a ridere grazie al pianto perché a piangere sono capaci tutti, ma ridere, ridere davvero sanno farlo in pochi e se potessi dormirei poco, sognerei di più. Bagnerei con le mie lacrime le rose per sentire il dolore delle spine e il delicato profumo dei petali. Ai vecchi insegnerei che la morte non arriva con la vecchiaia, ma con l'oblio. Starei seduto per ore con te a guardare mille tramonti di mille colori, ma una sola strada. Insegnerei che l'uomo vive con l'illusione dell'amore, ma more quando smette di illudersi. Passerei tranquillamente tra il rumore e la fretta, ricordando quanta pace può esserci nel silenzio. E vorrei avere le ali per poi imparare da solo a volare e incidere il mio odio sul ghiaccio, aspettando che si alzi il sole. Ma quando guarderanno in questa mia valigia, infelicemente io starò morendo. E chi sinceramente mi compiangerebbe? Ipocrisia. Grazie a tutti.